Non è grossa, non è pesante, la valigia dell'immigrante, c'è un po' di terra nel mio villaggio, per non restare solo in viaggio, un vestito, un pane, un frutto, e questo è tutto, ma il cuore no, non l'ho portato, e la valigia non c'è entrata, troppa pena aveva a partire, oltre il mare, non vuole venire, lui resta fedele come un cane nella terra che non mi dà pane, un piccolo campo, proprio lassù, ma il treno corre, non si vede più. Grazie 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 Grazie